oh via fortezza sperando che i cacciatori si siano un po spostati dai sentieri sai che è bella polverosa bella legnata la risalita dopo il pranzo a faltognano è stata più impegnativa di previsto si va forte il sabbione c'è il sabbione si è stento ma ti ripiglio qui è veloce e stretta e c'è il sabbione prossima volta la maschera eh flavio prossima volta la maschera la prossima volta la maschera il sabbione qui c'è il passaggio quello cazzutello ponzo molto il più in discesa che in salita come sempre bello doppiato a modino davvero eh eh perché dopo pranzo ha altri vantaggi eh sei molto più sciolto anche troppo sciolto uff uff ci avrò 200 battiti bello questo è molto motocross eh Stretta, la fortezza si va forte e stretta Meno male si è bevuto la 66 knusa Se non avevo paura Bella corta l'ho presa Quella effettivamente aiuta Kevin Oh dai Poi mi fai un filmato con tutti questi discorsi a vischero Un po' gli ho dato Non ti voglio dire che è come il vingone ragionato Ma ci sarebbe da divertirsi No, al tratto sull'albero io ho paura Mia, faccio occhio Ma io asco davanti che non lo facevo C'era un motivo Pedale Madonna mi ha ritto Bella Si sta andando a sudino Tra un po' c'è da scalare Tre volte arrivo lungo Con marcione Bella legnata Ho già arrampichino messo Vai a favola Che miseria Ah Che miseria Grazie a tutti.